scudetto al velcro a bassa visibilità la scritta italia ricamata le altre con gli altri colori e la bandiera ricamati però offuscati con un colore tenue antiriflesso a bassa visibilità bordato cucitura bordatura in nero e sul retro è applicato il velcro il velcro di base è questo è la parte che va cucita sulla mimetica o sull'indumento dove lo vogliate mettere e quest'altra parte è quella che va applicata sopra nel momento in cui lavate il capo abbigliamento dove avete piazzato il vostro patch togliete la parte superiore lasciando mettendo a lavare solo la parte con il velcro cucita in modo che lo stemma non si usurerà e rimarrà sempre perfetto